Si svegli! Dimmi Natalina! Non sono Natalina, sono del servizio alluvionati! E che è straripato il teveri? No, è straripata la vasca! Hai lasciato il rubinetto aperto! Eh, c'era bisogno di chiamare i pompieri! Aiuto! Chiamate i pompieri! Ma secondo lei, io sono Zorro? Ecco il caffè! Ma non è il momento! Ma è crema e gusto! Ogni momento è quello giusto! Oh, è la vasca, eh! Più lo mandi giù e più ti tira su! Andoro Bauli Più soffice e buono Entra anche tu nel Natale di Bauli Trionfa la cattiveria Vecchie e nuovi mostri Brigitte Nielsen Brooke Shields Christopher Lambert Beatrice Dall Beth Davis Il posto giusto New York di notte Il giusto riposo In famiglia Il ritmo giusto A tempo di rock Il colore giusto Rigorosamente rosso La notte che inventarono gli Oscar Con Estelle Febur Clarissa Bart E Rosemary McGrote Tutto questo e altro ancora nel nuovo numero di moda E in edicola Moda Il più grande giornale italiano di costumi Grazie a tutti Natale Standa Scopri come costa poco Regalare un'emozione Standa La casa dei regali La fidanzata di mio figlio continua a dirmi Le caramelle balsamiche Victor Se respira vivo si sentono nella gola E si sentono anche nel naso Nel naso Ma Ma ha ragione Le caramelle balsamiche Victor Se respira vivo Si sentono nella gola E si sentono anche nel naso Che ragazza adoro La mia futura nuora Bianco Sarti Mio drink Vigoroso Bianco Sarti Il drink Vigoroso Fate come me Panforte sapori Saporelli alla mandorla E saporelli al cioccolato Più bello il Natale con sapori Più bello il Natale con sapori